Questo amore, così violento, così fragile, così tenero, così disperato, questo amore bello come il giorno, cattivo come il tempo, quando il tempo è cattivo, questo amore così vero, questo amore così bello, così felice, così gioioso, così irrisorio, tremante di paura come un bambino quando è buio, così sicuro di sé, come un uomo tranquillo nel cuore della notte, questo amore che faceva paura agli altri e li faceva parlare e impallidire, quest'amore tenuto d'occhio perché noi lo tenevamo d'occhio, braccato, ferito, calpestato, fatto fuori, negato, cancellato perché noi l'abbiamo braccato, ferito, calpestato, fatto fuori, negato, cancellato, questo amore tutto intero, così vivo ancora e baciato dal sole, è il tuo amore, è il mio amore, è quel che è stato, questa cosa sempre nuova, che non è mai cambiata, vera come una pianta, tremante come un uccello, calda, viva come l'estate, sia tu che io possiamo andare e tornare, possiamo dimenticare e poi riaddormentarci, svegliarci, soffrire, invecchiare, addormentarci ancora, sognarci della morte, ringiovanire, svegli, sorridere, ridere, il nostro amore non si muove, destardo come un mulo, vivo come il desiderio, crudele come la memoria, stupido come rimpianti, tenero come il ricordo, freddo come il marmo, bello come il giorno, fragile come un bambino, ci guarda sorridendo, ci parla senza dire e io l'ascolto tremando e grido, grido per te, grido per me, ti supplico, per te, per me, per tutti quelli che si amano e che si sono amati, oh sì, gli grido, per te, per me, per tutti gli altri che non conosco, resta dove sei, non andartene via, resta dove eri un tempo, resta dove sei, non muoverti, non te ne andare, noi che siamo amati, noi t'abbiamo dimenticato, tu non dimenticarci, non nevamo che te sulla terra, non lasciarci morire assiderati, lontano, sempre più lontano, dove tu vuoi, dacci un segno di vita, più tardi, più tardi di notte nella foresta del ricordo, sorgi improvviso, tendici la mano, portaci in salvo. Grazie.